Non ci credo. Con enorme ammirazione, sei un grande. Non ci credo. Sì, io sono io. Io sono la rocciata. Sì, io sono la rocciata. Non ho capito che lei è la voce di Jessy. Cioè, scusa? No, facciamo. Sono qua con Jessy. Pronti a ripartire alla velocità della luce con Mahmood. Cioè, io sono una sua fan grandissima, ragazzi. Sono malissimo, ragazzi, sono malissimo. Sì, fosse un po' che non me lo... Sì, fosse un po' che non me lo... Ragazzi, non ho mai meritato. La luce è magica anche per questo. Sì, è un bravo.